TG Plus News edizione di Venezia, buonasera. In apertura del nostro notiziario la cronaca. 2 bagnini dipendenti di Jesolo Turismo stamattina presto hanno salvato un bambino di 7 anni che si trovava in acqua in grosse difficoltà tra le torrette 24 e 25 in zona Piazza Torino. I 2 bagnini hanno portato il piccolo a riva e hanno iniziato a praticare le manovre di salvataggio. Nel frattempo, sul posto sono arrivati gli operatori del SUEM 118 e il personale della Guardia Costiera di Jesolo. Il piccolo, dopo qualche istante di incoscienza, ha poi iniziato a respirare in autonomia, dopodiché è stato elitrasportato all'ospedale di Padova. Un plauso ai 2 assistenti bagnanti è stato dato anche dal presidente della regione del Veneto, Luca Zaia. I 2 bagnini che oggi hanno salvato un bambino in difficoltà nelle acque di Jesolo hanno dimostrato grande professionalità, attenzione, colpo d'occhio e senso civico, anche perché al momento del fatto era ancora alzata la bandiera rossa e il loro turno di lavoro non era iniziato. Quel bimbo e i suoi genitori non li dimenticheranno, a loro va anche la mia gratitudine. Cambiamo argomento. Passi avanti verso la costruzione del nuovo svincolo e casello di San Stino di Livenza. Con decreto del commissario delegato per l'emergenza dell'autostrada A4 è stato approvato il progetto definitivo dell'intervento, compreso nell'ampliamento della A4 con la realizzazione della terza corsia nel tratto del terzo sublotto del secondo lotto, Alvisopoli-San Dona di Piave. Il progetto prevede la realizzazione di un nuovo svincolo lungo l'autostrada circa 1,9 km più a est dell'attuale, a cavallo tra i comuni di San Stino di Livenza e Annone Veneto, e del casello potenziato con 3 porte d'ingresso e 5 di uscita per una larghezza complessiva di circa 70 metri della linea di esazione. L'avvio del bando di gara avverrà presumibilmente entro fine 2024 e sarà compresa nel bando per l'affidamento della progettazione esecutiva e dei lavori di allargamento dell'autostrada nel tratto tra San Dona di Piave e Porto Gruaro. Sono stati inaugurati stamattina i giardini pubblici di Valli. La nuova area verde della frazione vuole essere allo stesso tempo un polmone verde per la zona e punto di riferimento per l'inclusione sociale, così come previsto dal PNRR. Mauro Armelao, sindaco di Chioggia, ha dichiarato: fondamentale, come dico sempre, deve essere ora il rispetto degli arredi che sono stati posizionati, delle giostrine, dei giochi inclusivi. Sarebbe un enorme spreco, oltre che un profondo dispiacere, vederli rovinati. Anche l'area sgambamento cani da amante degli animali denota la volontà di venire incontro alle esigenze dei residenti. Le frazioni ci stanno molto a cuore e questo è un esempio pratico di come si possano rivitalizzare aree prima lasciate all'incuria. I lavori per la riqualificazione dell'area verde di Valli sono iniziati a marzo di quest'anno. Il termine dei lavori previsto a fine agosto 2024 è stato rispettato. Il costo dell'intervento è stato di circa 160.000 euro. Apriamo la pagina della cultura. Torna artefici del nostro tempo, il padiglione Venezia e i giardini della Biennale e il padiglione 29 a Forte Marghera diventano i set ideali per tutti i visitatori che vogliono mettere in evidenza le loro doti di videomaker e realizzare uno spot di 1 minuto che promuova l'immagine, l'essenza e lo spirito dell'esposizione sui social e sul web. Iniziativa promossa dal Comune di Venezia e Fondazione Musei Civici rivolta a chiunque voglia partecipare ai contest con l'invio dei propri reel. Il concorso prevede che tra tutti i video inviati entro il 31 ottobre venga selezionato da un'apposita giuria quello pubblicato migliore in assoluto, al quale sarà attribuito un premio in denaro di 1.000 euro e conferito il compito di realizzare lo spot promozionale per la 6ª edizione del concorso per giovani artisti under 35 Artefici del nostro tempo 2025, in collaborazione con professionisti del settore. Questa era la nostra ultima notizia. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci.